Quando un viso del guardello per pochi istanti nella sua semplicità suscita una tenerezza del candore come il sole da luna alle stelle resti affascinato ad osservarlo e quasi assopito da quel momento non ti accorgi che quel viso a tu per tu con il tuo ti parla con una vocina come quelle graziose delle fate del bosco e tu nel riprenderti da quella soffice leggera magia ti accorgi di occhi che ti guardano dal colore intenso che illuminati da una luce di gioia incantevole in quell'attimo vi riescono a donare un sorriso indescrivibile che quel volto di donna riesce a trasmettere in quella sua tenerezza fatta solo di puro amore una tenerezza testa e voce di mauro mazza grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti